Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! O bambini che vedono morire le loro madri prese di mira dai cecchini nazizionisti, il governo e tutti i partiti... Noi sappiamo che è solo terrorismo lo fa Meloni, lo fa la Nato, o fa una Palestina avanti e antigenismo. Noi vogliamo cazza libera! Noi vogliamo cazza libera! Noi vogliamo cazza libera!